Thomas Millian passeggia nervoso in una modesta cucina di paese. Sta aspettando il rientro del figlio. Thomas Millian chiaramente non è il Monnezza, ma è un Thomas Millian serio, anzi diciamo quasi serioso, malinconico. Il bambino arriva a circa 10 anni, è affannato, è arrivato di corsa. Thomas Millian lo rimprovera e gli dice che è arrivato troppo tardi e che non deve fare queste cose, dove sei stato fino adesso? E il bambino risponde: sono stato con la mamma. Un momento leggero, la suocera accanto al lavabo rimane ferma, Thomas Millian impallidisce, poi spiega: figlio mio, mamma è morta 3 giorni fa. Sì, ma io la vedo sempre. Questo è l'inizio del film che ho scritto con Roberto Lerici per Chiesa, che si chiamava Luci lontane, tratto da un romanzo di Pederiali, Venivano dalle stelle, ed è chiaramente un fortissimo omaggio a Mario Bava, a Terrore nello spazio, che è un suo film del 1965. Infatti Mario Bava ha avuto l'intuizione allora di mettere all'interno di questi astronauti perduti nello spazio, questi personaggi avevano dentro di loro degli alieni che si impossessavano del loro corpo e li manipolavano per arrivare sulla Terra. La stessa cosa accade più o meno nel film che ho scritto con Thomas Millian e Laura Morante, con dei risvolti completamente differenti. Faccio questo discorso su Mario Bava perché giustamente uno di voi, gentilissime persone che mi seguite, mi ha fatto notare che parlando di Alien non avevo citato Mario Bava. Ed è un errore molto grave, anche se il rapporto Alien-Mario Bava si limita in realtà all'arrivo sul pianeta sconosciuto. Però Mario Bava merita non una puntata, ma merita 30 puntate, 40 puntate di questo nostro discorso, perché ho avuto la fortuna di conoscerlo ed appartiene a quel gruppo di persone insieme ad Antonio Margheriti, ad Aristide Maciassesi, a Lucio Fulci, che sono stati i maestri di un cinema che non viene citato dalla critica, ma che in realtà sono i veri grandi artigiani del cinema italiano, coloro che hanno fatto grande il cinema, con limitatissimi budget, ma facendo funzionare sempre la fantasia, il cervello, le trovate, le soluzioni. E Mario soprattutto era il maestro di quelli che per noi, della mia generazione che veniva subito dopo, erano i famosi film di recupero. I film di recupero erano una invenzione tipica del cinema italiano e si basava su un concetto straordinario che era il seguente. Leonci, mi dicevano a me, se tu mi scrivi una sceneggiatura e pretendi la metà del tuo compenso, io ti faccio dirigere un film di recupero. Cioè, che significava? Che quando finiva il film vero, quello per cui ero pagato come sceneggiatore e talvolta come aiuto regista, io avevo la possibilità di sfruttare il set e una parte degli attori per girare un altro film in cui io ero soggettista, sceneggiatore, montatore, basta che te sbrighi e finisci presto, detto in romano. Il film era molto divertente perché si basava su una promozione totale di tutti coloro che ne facevano parte, cioè l'operatore diventava direttore della fotografia, l'aiuto regista, io diventavo regista, il caratterista diventava protagonista e la terza comparsa femminile diventava la protagonista. I costumi venivano recuperati e soprattutto in alcuni casi siamo ricorsi ai più laudi trucchi per mantenere in piedi il set, cioè il casinò del film o il saloon o il salone doveva essere smontato dopo 3 giorni e noi in quei 3 giorni potevamo girare velocemente e rapidamente e magari se ritardavamo obbligavamo la costumista a sedurre qualcuno degli operai che doveva smontare il set per farlo ritardare e fare in tempo a finire. Era un cinema straordinario, basato sull'ingegno. Pensate soltanto che il carrello era fatto con il panno nero che hanno tutte le troupe, va bene? L'operatore veniva messo sopra il panno nero e 2 macchinisti lo tiravano,
va bene, mentre faceva la ripresa, che era il carrello. Il dolly, la famosa macchina che serve per salire o per scendere con la macchina da presa, era fatto con una scala. L'operatore si arrampicava sulla scala, delle volte lo legavamo e poi veniva sollevato dagli operai con due corde in modo che il movimento ascensionale fosse perfetto. Il camera car era fatto con la 500 senza tetto, va bene, e con le ruote parzialmente sgonfie per evitare troppe scossoni. Era un cinema di invenzione, costantemente, sempre di fretta, sempre di corsa. Mario Bava è stato il genio di questo tipo di cinema. Cioè lui, con questo cinema, con scarsissimi mezzi e con scarsissima fiducia da parte dei produttori sulle storie che lui proponeva, riusciva a fare ugualmente un film di grande qualità e di livello, va bene? E di conseguenza poteva prendere le storie dal Tolstoi, da Poe e scriverle, magari l'ha scritta Alberto Bevilacqua e ha diretto e scritto alcuni film molto importanti che sono i capostipiti dei generi. La maschera del demonio del 1960, il primo horror gotico italiano. Poi La ragazza che sapeva troppo del 1963, che fonda il giallo all'italiana insieme a Se donne per l'assassino del 1964, che codifica invece il serial killer con l'impermeabile, il volto coperto e i guanti neri. Poi, come ho già detto, Terrore nello spazio del 1965, uno dei primi film italiani di fantascienza, per quanto c'è un illustre precedente che La morte viene dallo spazio di Paolo Ecce, in cui però Mario Bava aveva curato la fotografia e gli effetti speciali. E poi Reazione a catena, un film del 1971 del genere slasher, fu il primo in Italia e probabilmente del mondo. Viene dal termine inglese slash, che significa ferire con un'arma da taglio, con un coltello, e definisce un genere cinematografico in cui un killer compie una mattanza quasi sempre in un ambiente ristretto. Dario Argento deve molto a Mario Bava, come tutti quanti gli altri, come molti altri. Io ho lavorato con Mario Bava a Reazione a catena, che allora si chiamava Ecologia di un delitto, e proprio per questo titolo avevo fatto un film precedentemente con Giuseppe Zaccariello, il produttore che aveva fatto A ciascuno il suo e che aveva fatto il mio Itit. Siccome appunto proprio in Itit c'era questa storia dell'ecologia, cioè che l'inquinamento fisico esterno è la metafora dell'inquinamento morale, quando Bava propose a Zaccarello di aiutare a finire il film perché ha avuto delle difficoltà di produzione e era stato abbandonato dagli sceneggiatori per una serie di contrasti, lui si era, noi lo diciamo in gergo, incartato in questa storia, cioè aveva fatto delle variazioni alla sceneggiatura che poi non riuscivano bene a quadrare, quindi aveva bisogno di una revisione della sceneggiatura da qualcuno che si fidava, e Zaccariello metteva i soldi per finire questo film. E Giuseppe Zaccariello, siccome il film si chiama Ecologia del diritto, io mi ero occupato di ecologia, mi sembra un po' un paradosso, però avevo fatto già un thriller precedentemente, fui chiamato e ho incontrato Mario Bava, che era questo signore molto distinto, sembrava quasi professore, che fumava, magro, nervoso, attento, e alla Vecchia Fonoroma, vicino Piazzale Flaminio, che era tra l'altro il palazzo dove abitava Trilussa, e c'era questo stabilimento cinematografico dove si faceva doppiaggio, si facevano la musica per i film, le moviole, si montava, tutte queste cose. E in questo grande palazzo ho incontrato Bava nella sala di proiezione e Mario Bava mi fece vedere alcune spezzoni del film e mi chiese cosa ne pensavo. Zaccariello si firmava con un nome de plume che era Joseph McLee e anche lui cercava di fare lo sceneggiatore. E quindi ci trovammo io, Zaccariello e Mario Bava. E io la cosa che trovai, parlai del fatto che nei film fino ad allora c'erano solo uno o due delitti, mentre invece si poteva anche fare un film con 10 delitti, per esempio, perché la successione rapida di queste morti montava il ritmo e dava un senso di spaesamento, di disperazione tipico di quello che è di trovarsi di fronte all'orrore. Cioè non bisognava temere l'orrore, ma l'unico modo per esorcizzarlo era, perlomeno a questi tempi,
a quei tempi pensavo questo, era rappresentarlo perché poi diventava un fatto morale e il film poteva avere proprio un risguardo morale dicendo dove l'avidità e la brama di denaro e di potere eh, veniva stigmatizzata da tutti e tutti finivano male perché tutti devono finire male. Su questo discorso generale io parlai dell'ascia dicendo che l'ascia è un oggetto che può essere di uso quotidiano ma veramente impressionante per la semplissima ragione che è un oggetto quasi domestico di cui che siamo abituati a vederlo, ma nel momento che viene impugnato con una grinta cattiva, immediatamente diventa un'arma temibilissima e quindi tu da un oggetto domestico lo fai diventare un'arma micidiale. E questo come le forbici d'altronde. E questo può essere molto più di un coltello che già di per sé stesso colpisce e ferisce. L'ascia è per spaccare la legna del caminetto, per abbattere un albero, per aprirsi un varco, no? Le forbici servono per cucire, cioè per tagliare un abito, per fare i pupazzettini di carta per i bambini. Il momento in cui vengono cambiate le loro destinazioni diventano spettrali, diventano paurose, no? E Mario apprezzò molto questo fatto, questo discorso sul killer e questo discorso dell'ascia. Era presente anche, credo che fosse il fratello di Gianmaria Volonté, che era uno dei protagonisti del film. E nel film era un individuo fosco, scuro, cupo, e anche lì mi sembrò un tipo fosco, scuro, cupo. Cioè era veramente nel personaggio, non so se addirittura questo fosse il suo carattere. Ci siamo visti 2 o 3 volte con Mario e con Zaccariello, che era una presenza un po' ingombrante. Zaccariello era molto simpatico ed era un grande produttore secondo me, ma chiaramente era un po' invasivo e quindi una volta ci siamo visti al bar di nascosto io e Mario Bava per parlare del film. Però dopo la terza volta Zaccariello ritardava i pagamenti, io avevo delle richieste di lavoro e ho parlato con Mario Bava e ho mollato Reazione a catena per fare un altro film. Me ne sono in parte pentito, ma in parte no, perché probabilmente qualcuna delle mie idee nel film ci sono e sono state prese. Infatti probabilmente sono uno dei 4 sceneggiatori anonimi che vengono citati nelle storie del cinema, oltre a Dardano Sacchetti, che giustamente era l'autore del soggetto e della prima sceneggiatura. Tuttavia il rapporto di Mario Bava con il cinema è un rapporto essenziale ed importante perché è l'invenzione dell'artigiano, è fare il film con 2 lire. C'è una famosa battuta di cinema che dice io faccio la ripresa e tu circondi il bosco. Ecco, però finché abbiamo fatto questo cinema, povero, povero di mezzi, ma ricco di idee, il cinema italiano è stato fra i migliori del mondo. Spero che, dato che i tempi sono magri, forse torneremo ad essere poveri di mezzi, ma ancora più ricchi di idee. Grazie.